Eh, pappagallino e osso. La volve sta mangiando le galline. Sono in pericolo. Dobbiamo salvarlo, le galline. Le galline. Forza. Certo. Le galline stanno covando le uova. Covando le uova. A un certo punto la volve sta mangiando le galline. Dobbiamo salvarlo. Certo. Adesso ti mangio la gallina femmina. Ehi! Sì, gallina. Lascialo andare la gallina femmina, ti prego. Come hai potuto lasciarlo andare? Niente. Stava mangiando la gallina. Adesso lascialo andare. Ok. Gallina femmina, sei salvo. Però, proviamoci. Sei salvo, gallina femmina. Voglio tanto bene, gallina. Io ti amo pure io, gallina femmina. Aspetta un momento, gallina femmina. Sei un pollo? Sì, sono un pollo. Ah ah!